Lady Crane Lady Crane Se avessi fatto il tuo lavoro, sarebbe morta senza soffrire E invece? Al dio dei mille volti fu promesso un nome Deve avere ciò che gli aspetta Tu questo non puoi cambiarlo Io non posso cambiarlo Nessuno può farlo E ora gli è stato promesso un altro nome Non posso cambiarlo? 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 Non posso cambiarlo?